L'autore è un Aedo, un poeta, un creatore. Porterò i miei versi sfatti dalla ruggine. Non ho l'alcol nelle vene, ho solo il peregrinare fatuo in questo mondo complicato. Non ho droga nel sangue per essere maledetto, non ho puttane sulle mie gambe, ho queste albe chiare, i crepuscoli del paradiso naturale, poche parole per non annoiare, per non strafare, strafatto di elicriso. Non ho rughe profonde né musiche da far ascoltare, solo un brusio leggero, un mormorare, quell'acqua che sciaborda sulle pietre. Non ho paradisi artificiali, non ho avventure complicate, non ho orge, né trance, né home feeling, né vomiti, né trapianti, né assassinio, né etica del male. Solo questa ingenuità dalla quale non riesco a liberarmi. Troppo tardi ormai per fare il salto del serial killer. Né altre atrocità, né esotismo, né Galapagos, né Tahitiane, né Tangeri, né Casablanca. Solo un pugno d'acqua ed aria pulita. Cosa ricordiamo? Quello che vuoi. E tu che dici? Vabbè, Sto registrando e vai avanti tu come ti piace. vado avanti. Sì. Pourquoi? Le progrès, le monde marche, pourquoi ne tournerait-il pas? Come diceva il vecchio perché è troppo giovane, invecchiato a forza di morire giovane. Rimbaud, no? Lui. Il Enrico? progresso, il mondo... Enrico? Sì? È disturbato il telefono però, come mai, no? Ah sì? No, dovresti... Il progresso, il mondo marcia, il mondo... Così va bene, eh? Aspetta, Mondo marcia. riprendi dall'inizio allora. Ma no, è già finto, non posso ripetere. Ah, vai avanti, va. Non posso ripetere. Le progrès, mi dite andiamo avanti. Allora, ovviamente le progrès, le monde marche, pourquoi ne tournerait-il pas? È una delle frasi più belle di Rimbaud, una di quelle che gli permettono di invecchiare continuamente essendo morto giovane. Perché il mondo non progressa, il mondo cammina, marcia, va avanti, perché invece non girerebbe, non tornerebbe indietro? Infatti il mondo gira. Beh, niente, scusa, Café Bizarre, no? Sì, E mi hai detto che il libro è esaurito? sì. Sì, per lì sono rimasto triste, poi lo stesso, nel senso che sono rimasto triste prima perché ho pensato che fosse un libro esaurito, letteralmente, un libro esaurito. So che l'esaurito vuol dire che sono state vendute tutte le 300, le 200, le 500, le 700 copie, non so quelle che sono, sempre meno di 1000 è esaurito, vuol dire che non si trova più, cioè che si è dissolto. Poi ho pensato che a te come autore esaurito, invece tu sei un inesauribile e quindi non puoi essere né esaurito né svanito, quindi il libro esaurito a chi è dedicato? Al lettore esaurito? Il lettore esaurito qual è? Quello che va in libreria e lo chiede e non lo trova? In quel momento si esaurisce? No, forse anzi, quello è l'unico lettore, quello che vuole leggere anche se il libro non c'è, no? Non quello che lo legge e si esaurisce perché l'ha letto e chiede la nuova stampa come il giornale. Questo stai facendo, no? E mi piace però questo fatto del libro, però come sai in questo caso il libro dovrebbe essere ogni copia, ovviamente, lo dico ovviamente perché c'è stato l'esperimento balestriniano, ma poi basta mettere un segno, una macchia, una leccata d'inchiostro, un tampone dato a un bambino. Secondo me in tutte le librerie tutti i libri dovrebbero essere così, come sono in certi anfratti dell'usato qua e là per l'Europa, per il mondo, che poi vedi che nessuna coppia è uguale all'altra, che c'è dentro un bigliettino, un fiore appassito, spesso una mosca morta, un insetto. Allora, invece se il libro mutasse da solo,
del poter andare avanti all'infinito. Il fatto che questo andare avanti di nuovo, le monde marche, le livre marche, è troppo ma non abbastanza troppo. Potrebbe fermarsi di colpo il libro, esaurendo il suo combustibile, il suo carburante. Forse lo fanno spesso i libri, di fermarsi di colpo, no? Poi ne escono fuori dopo 30 anni sulla stessa bancarella 15, qualcuno che aveva trovato uno dei depositi, oppure 3 di diversi anni addirittura, con dediche a volte direttamente al lettore, un altro letterato. Questo capita e a volte non se ne accorge nessuno, quindi ti compri un libro con una firma importante, con 2 firme, quella del dedicatario, quella del dedicatore. Sono storie d'amore terribili, di libri inviati all'oggetto di un amore esaurito e sottopassati con un'altra. Mi è capitato 20 giorni fa a Parigi, ridedicati con la dedica a un'altra persona dalla signorina, donna, oggetto di essa, oppure altre perversità surrealiste di nuova meccanica fourierista amorosa. Ecco, questo Café Bizarre io spero che non si esaurisca, come non si esauriscono certe tazzine che vorresti anche lasciare inacidire, che lasci sul vetro del caffè, del bar, mentre guardi una partita, un gol. Lo porto via, signor dottore? No, lo lasci, e diventa freddo, e poi te lo trovi in tasca, perché te lo sei messo inavvertitamente in tasca quando ha rassegnato agli altri, e poi te ne vai un po' camminando e hai la mano in tasca e chissà cos'è questa cosa dolciastra che ti prende la mano e poi lo tiri fuori, non è miele, e a un certo punto ti trovi o in un aeroporto o a casa un attimo prima di andare a letto. E cos'è questa cosa che ti porta a fare la doccia? Ecco, l'inesauribile caffè, il caffè inesausto. Ecco, sta cadendo il telefono. Che faccio? Se appena mi muovo cade, è a metà sull'angolo di un grande tavolo dove devo fare ordine, perché tra un po' arriva la destinataria dell'arrivo di stasera, Amata, che si trova così ordinato, secondo me così disordinato se ne va, e però allora ci provo. Preso il volo. No, perché era proprio, non potevo toccare questo quadro, sarebbe caduto tutto. Ecco, mi sono reinstallato, non sono più esaurito, perfino la voce sembra essere tornata. Ah, ma voi siete lì, state ascoltando? No, se ci fosse un editing che detesterei sarebbe comunque accettabile. Non posso accettare che ascoltiate questo piano sequenza sonoro, che è semplicemente un pezzo di infinito, ma di quello che tocca a tutti, questi pezzi di infinito finiti, stoppati da una sorta di bicchiere che raccoglie quel pezzo di infinito, quel pezzo d'acqua che viene giù, o che viene, immaginiamo che scorra invece dal basso in alto lateralmente, ma qualcosa che lo blocchi, che si interponga tra questo scorrere, qualunque piano del resto, essendone lui un piano ma piccolo. Il bicchiere è appassionante, il bicchiere
a Mario Pischetta